Per Silvio Bellusconi, prima della sua attuale compagna Silvia Toffanin, è stato sposato con una ragazza bellissima che faceva la modella e dalla moglie la modella ha avuto una figlia, Lucrezia, che l'ha reso nonno. L'ex moglie di Silvio Bellusconi si chiama Emanuela Muzzida e si sono conosciute all'epoca una festa, comunque sono rimasti in buoni rapporti anche per il bene della figlia Lucrezia Vittoria Bellusconi.